Bistecca alla maionese Bistecca alla maionese Allora prendete un pancale e andate a acquistare due bistecche sotto plastica, le vengono più saporite Io ho scelto un taglio niccostolato, un taglio buono, l'ho tagliato alla mannete Allora andiamo a pigliare uno spago Se Buccia aveva un fil di ferro per le gagnele, ancora meglio, gli fa più buono Quello guantino nero, guantino nero da serial killer, ce l'aveva Facciani Comunque si va alle gagnele, bene bene, questo gli è il filo dell'alta tensione Si va a accendere la nostra piastra a gas e si va a riporgere sopra la parte in cottura della bistecca Si ha filzagne nel termometro per vedere, per controllare la temperatura E domani vuoi fare la pastura Quando la temperatura le arrivo a 75 gradi, la bistecca gli è cotta Vedete che spettacolo ha ritardo ragazzi E la maiala è fumata Poi olio extravergine di oliva e una panetta di burro Gli fa buono, la rimane più morbida se la viene imburrata Imburrata, speffata e diciamo cotta con la nostra sarsina alla maionese speciale Un secchiello di maionese da 5 chili Comprata ai discount, quella più la costa meno diciamo e più gli è saporita Che spettacolo ragazzi, non vedo l'ora, non vedo l'ora di sentine Urcera, colite, gastrite, tutto in un corpo Comunque il fegato gli fa buono Quei dito, oio, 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 rosa Oh, è di a maionese, coso, è di a maionese, anche meno, si Mettitelo in culo questo di fino Andiamo avanti con il procedimento Allora, si va a tingere in questo secchio Di maionese pura Si va a tingere la nostra bistecca Non una volta sola Ma bensì due volte Che spettacolo Ridi, ridi, domani tu ridi meno E non ti portano all'ospedale Tu senti attacco di peritonite Tutta lustro Le galline come testimoniano Per far vedere che la maionese Gli è caduta genuina, buona, sì Potesta più che altro gli è genuina Come l'acconcia Ma dammi l'acconcia questa bistecca O che si grullo Ah, aspetta, con lo scopino di gavinetto Si va a rievagnare, a rievagnare Bene bene, perché se ne accorta anche lui Dice, l'ho messo un po' troppo Poi mi prende l'infiammazione Cosa è stata mattina a ricacalla Che ci voglio vedere, mica mangiarla Poi, per condire tutto Una noce di burro nella piastra Tanto la maionese l'è leggera Dice, perché no, perché no Buttiamoci anche un po' di burro La riman' più morbida La frigge, in pratica la maionese La si strugge, la diventa olio puro Olio 1540 dell'Alfa Romeo a diesel Ci mette alla maionese strutta Consigliabile da portare anche al mare Sulla spiaggia Specialmente di questi bollori Fa buono La fa buono perché Tu fai il bagno Tu lo puoi fare anche dopo subito Non c'è problemi Non c'è problemi Alta digeribilità E la maionese Ma adesso andiamo a tagliagnene Che spettacolarità Cottura alla perfezione Ai sangui Allora, tutte le orte Lui fa una bistecca Un fiorentino muore Per dargli dispiacere Anzi, un toscano generale Gli piglia male Dalla tristezza Sì Ah, ma Dice, stasera mi chavo gente A mangiare Tu vedessi fa un figurone Sì, tu fa un figurone Ma di merda Lo fai Ma speriamo Guarda, che questa tutella La si strugge la rimana Tutto le storie Sta' attento Vai, vai, vai Ecco, prova boccone Numero uno Dice, guarda che ho fatto Guarda le specialità Guarda le specialità In galera In galera Per me a mettere Vai Vai, vischero Vai, vai Vai